Euroregione News. Tiramisù da Guinness, volontari premiati e un video che immortala l'impresa. A Gemona, affollata cerimonia per la consegna di certificati e medaglie ai 150 valorosi volontari, alle aziende e alle istituzioni che hanno consentito a Mirko Ricci, presidente dell'Associazione Commercianti Conserva, e a Jenny, in 3 giorni di duro lavoro a maggio, di conquistare il Guinness dei primati con il tiramisù più grande del mondo. 3.015 kg disposti su 30 metri per 2 metri in Piazza del Ferro, strappando il primato al lontano Bahrain, che il 31 marzo aveva realizzato un tiramisù da 1969 kg, superando quindi anche il precedente primato realizzato a Piove di Sacco in Veneto. Mirko Ricci. Pensavamo che bastasse fare il tiramisù più grande, magari del peso, invece questo non è vero, perché la Guinness World Record ha delle regole molto ferree. Questo ha dato il via a delle collaborazioni stupende a livello regionale, che sono veramente un esempio. Un primato che vuol dire molto per Gemona. Affinché il suo nome non si leghi solamente alla tragedia del terremoto, la madrina del Guinness, Gabriella Paruzzi. Gemona viene nominata per la capacità di essersi rialzata in quell'epoca e si è rivista anche nell'era moderna, se vogliamo, perché ormai sono passati tantissimi anni, delle stesse persone, di come l'impegno veramente ti porta a raggiungere grandi risultati. Un Guinness che ha segnato anche un punto a favore nella diatriba del tiramisù, che sarebbe friulano, essendo nato nei primi anni 50 a Tolmezzo con la famiglia Del Fabbro nel mitico albergo Roma, con il nome iniziale di Trancio al mascarpone, ma che i veneti contestano, vantando a loro volta la primogenitura di questo dolce. Domenica a Gemona anche la proiezione del bel documentario realizzato da Stefano Marzona, che immortala passo dopo passo le difficili fasi che hanno portato al Guinness sotto l'occhio vigile del giudice internazionale Lorenzo Veltri. Gabriella Paruzzi sottolinea come il valore di questo Guinness sia andato ben al di là del risultato. L'idea di un gioco, di avere una sfida da dover compiere, però alla fine secondo me sono emersi dei valori molto più grandi, quelli della volontà di tutti, della cooperazione di tutti per raggiungere lo stesso obiettivo. Stasera abbiamo visto questo video dove era veramente chiara questa volontà di l'unione fa la forza. Tra le regole ferree imposte dal Guinness, il tiramisù da 6.000 uova andava pesato tutto intero e in una sola volta. C'è voluto un dinamometro, un enorme gru midolini e un altrettanto enorme tavolo a struttura in ferro per un peso complessivo di 100 quintali. Dopo la pesa vincente, il tiramisù è stato diviso in 25.000 porzioni e letteralmente scorpacciato dall'altrettanto pubblico. Mirko Ricci. Abbiamo certificato il tiramisù alle 2:30 di pomeriggio, per le 8:30 era già finito. 3 tonnellate di tiramisù andato, ma il tempo è dato semplicemente dalla logistica, non è dar fuori la fetta, perché 25.000 persone erano lì a guardare, no, questo Guinness, e il tiramisù, forse se ce n'erano altre 3 tonnellate sarebbe stato mangiato anche quello. Avete ascoltato Euroregione News.